Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savino Tess e ho creato una nuova poesia dal titolo La Puglia attrae, spero dopo la spedirete a tutti i vostri contatti whatsapp. Considerazioni sulla poesia. Ho scritto la poesia dal titolo La Puglia attrae perché la Puglia è ricca di mare e sole, la Puglia imperiale attrae quindi per i suoi castelli, le sue colline, le sue montagne, il mare bellissimo che attrae ogni visitatore, dà un incanto di registro teatrale. Sembra un set cinematografico dove ogni attore, siamo noi che viviamo, si trova immerso in una sfera grandiosa di bellezze naturali che lo circondano. Piena di boschi e praterie, ricca di alberi e area fresca, la nostra bella Puglia è la regione mondiale più suggestiva, ecco perché molti visitatori vengono al mare, vengono a mangiare nei nostri ristoranti e sono attratti da questa bellezza che abbiamo solo noi in Puglia. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo La Puglia attrae. Ricca di mare e sole, la Puglia imperiale attrae non solo ogni bel visitatore, ma anche il regista teatrale, piena di boschi e praterie, ricca di alberi e area fresca, la nostra bella Puglia è la regione mondiale più suggestiva, colpa di gente familiare, socievole, allegra e laboriosa, di spiagge favolose e bel mare, la Puglia è ricca e rigogliosa. La Puglia attrae e ogni poeta la sa innalzare e inneggiare per la sua storia ricca, per la sua bellezza affascinante. Grazie e spero la condividerete a tutti su WhatsApp. Arrivederci.